Musica Ciao a tutti sono Seracanze e bentornati sul mio canale Allora volevo salutare Stedinambo99 che gioca spesso con me E tutti gli altri nuovi che sono entrati Volevo anche sponsorizzare Miki Youtube e Xlegendbro Metto i canali in descrizione Vi invito anche a seguirmi su Instagram, Facebook, Telegram Canali Telegram e non so cosa mi manca Metto le gare in descrizione così potete aggiungerle e provarle Vi chiedo solo tanti bei like Iniziamo con questa serie di gare che dividerò in due video Credo di aver letto tutto Risaluto Rackin118, DarkbladeRoma, PureLegend, Jekyll, Stedinambo E SeckBody86 Buona visione Allora partiamo con questa gara che ho appena scaricato Della 9 gare Stunt Non ho più pallida idea di come sia Però ho letto che è bella lunga Pronti? Via, via, via Ho preso l'Osiris Ah c'è ancora gente con la Zentorno Bella lì Porca di quella troia Puttana bastardi di merda che non siete altro Vi caccio tutti No vabbè dai Allora Ma vai a fare in cuore il birillo di merda Allora Proviamo a vedere se magari con la Se con l'Osiris faccio meglio che con la T20 Allora Questa qui è una gara abbastanza lunga Con collisioni Porca puttana Ok Dove cazzo va? Oh No No, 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 no Ma vai a cagare Non ho preso il check O l'ho preso Non lo so Che cazzo di salto ho fatto? Porca troia Per cazzo di birilli di merda Allora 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 Uh un è caduto Va bene guardiamo una posizione Allora R'invito A iscrivervi al canale di Xmiki E X Leggenda bro Che Trovate in descrizione entrambi Mamma mia Per me cade qualcuno E infatti L'ha toccato Boh Ok Non voglio neanche vedere Chi c'è in testa Perché se no mi sale porco due Allora Vi invito anche a entrare Nella mia crew Che trovate in descrizione Si è racca Il risar Sica Ok Oh Che tramvata Non ha preso Allora Ma come faccio Se sei primo Porca di quella troia Sarò secondo Ma va Sarò secondo Sarò secondo Siamo al 26esimo Checkpoint Cazzo Si è ancora lunga Qua Cazzo Si è ancora lunga Dai Cazzo Porca Siamo al 45esimo Checkpoint E un nuovo entrato Cazzo dietro Cazzo Boom baby Allora Scusa Allora Andiamo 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 Ma siamo tutti qua Porca burina Siamo tutti qua Ok Andiamo Andiamo prima a fare la remontata La remontata Ce la facciamo Boh No Tra un po' mi sarei al porco due Perché farò una cazzata Me lo sento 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 Ma che cazzo Ma come cazzo si fa a esplodere così Maremma boia No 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 Ma infami Infami Vai via Vai via Dai Dai che ti prendo Cazzo Dai che ti prendo Sopasso dall'interno No Giù Marevetta Troia Giù Giù Dai vai Cazzo Vai Andiamo a tornare indietro Porca di quella Puttana No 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 Terzo Tanti like per questa gara Qua 5.54 6.90 6.25 Jackie sono infami Stedinamo è primo E almeno è come se avessi vinto io Vinto la crew Ed eccoci qui alla seconda gara di oggi Questa è senza collisioni Vi ricordo se volete entrare nella mia crew Trovate facebook, instagram, crew Telegram, descrizione Canali che ho sponsorizzato prima E anche Cosa Legare Che facciamo Che faccio sempre In descrizione Così potete aggiungere Allora Lasciate Tanti like Allora Trovate anche in descrizione Le mie porca puttana Le mie porca puttana Di playlist Di altri giochi Che ho in questo canale GTA The crew The club E non lo so cosa sono anch'io Allora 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 Ma dove cazzo vai Ma dove cazzo vai Ma porca di quella Bernarda in calore Ma dove cazzo vai Ah quel jackie lì mi sta su cazzo Allora Ero primo Ero primo Sempre così Arriverò Ventortesimo Quartordicesimo Ventordici Boh Allora Qui dove devo andare Qua Merda Burina Allora Ma che cazzo Faccio Scusate Avevo visto una figa Passare E mi sono Allora A parte C'è una ragazza Che sta giocando Che ha Dark Blade E poi Se non sbaglio Più nessuno Allora Andiamo a farla Rimontata Come all'inizio No Il palo no Uuuu Allora Dai Da settimi Siamo sesti Vediamo se rimontiamo Come prima Che ero primo Fino a mezzo Piastella Dal traguardo Ma sei una puttana Ma sei una puttana Sei Ma che cazzo Ma Che L'architetto di merda Che ha fatto Ma che cazzo Devi fare qua Allora Su Dai Ma no Ma non ho preso il check Ma tua mamma Oh che l'abbiamo preso Cazzarola Per niente Siamo quarti Adesso però Ed è iniziato Il secondo giro Ah ma La gara Semplicissima Vai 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 Bella mia Vai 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 Orca puttana Andiamo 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 Uh quasi Ne investo uno Più veloci del vento Più veloci del vento Siamo a 30 secondi Dal quarto Dal terzo Ah questo Lo vedo Tu recuperare Ho fatto una cazzata Il solito Coglione Allora Qui giù Pi piano Che non voglio ancora volare Ecco Vai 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 Stringiamo Recuperiamo qualcosa Dark Blade Dark Blade Dark Blade prima 15 check point Non manca molto Dai Non manca molto Ok Qualcuno è già arrivato Primo E altri Sono morti Infatti Siamo qua Ok Quello lì è caduto Bene bene Non so chi fosse E andiamo dal treguardo Da terzi Dai Qualcosa viene recuperato Forse era Boh Are pure legend Dai Qui alla terza gara di oggi Allora È senza collisioni Non ho fatto caso Forse non potevo neanche cambiarla Allora Allora Gara con i fuori strada Pronti Partenza Via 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 vai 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 Allora no Come cazzo Come cazzo sarà sta gara Non lo so Porca puttana Io ho ancora la mia moto Motocross La prima moto comprata in GTA Ok Forse Quelli che hanno preso i mezzi Sono stati un po' penalizzati Non lo so Merda Allora I mezzi grozzi Scusate Ok Allora La gara si chiamava motocross qualcosa Cosa credo Uh Ma vaffanculo va Merda merda Non lo recuperiamo più Alla moto più veloce Cazzo Dai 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 Oh che cazzo c'è qua No Adesso qua dove cazzo si va Ok Primo giro Finito Mamma mia Via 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 Che salti ragazzi Ok Ok Si era ammazzato Andiamo adesso Non riusciamo a recuperarlo Basta questo claxon Ok ok Dai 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 No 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 Scusate mi continua per dire il claxon quando freno Ok Ok occhio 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 Mamma mia si è incasinata sta gara Ci sono troppi salti qua Dovevano creare qui caddy secondo me Forse sarebbe stata meglio E GTA magari Allora Qui siamo già forse al secondo giro Ok Iniziamo il terzo Ok ok Prendiamo la stretta Merda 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 Vi ricordo di entrare nella mia crew Di seguire i canali sponsorizzati Vettere un bel mi piace E ho anche fatto Telegram La mia crew come appena ho detto Ho Instagram E Pagina Facebook Sierra Kaiser Tutto in descrizione E link delle gare fatte Ok dai Ho recuperato qualche secondo Ma non mi servirà di sicuro Ma cazzo è già qua questo qua Ma no ma no Terzo No la minchia terzo No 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 Dai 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 Ma porca puttana ancora terzo Spero che queste gare vi siano piaciute Vi ringrazio chi ha partecipato Vi chiedo solo di iscrivervi Se non siete ancora iscritti E seguirmi sul mio canale E Trovate tutto in descrizione Come ho appena detto prima E mettetemi un bel like Grazie Alla prossima Ciao ciao